This is Jack O'Lantern, Lantern with the Yellow Pumpkin. Quando passa il cantore, come un vecchio prete sulla salita, che aspetta i suoi ultimi giorni, chiudi subito gli usci, poiché la morte è al suo fianco. Non credere che sia il vento a smuovere i campanelli, serra la porta al cantore. Jack O'Lantern gira nel vuoto, devastamento degli esseri umani, ha prurito all'orecchio e si gratta il pollicione e si nasconde per non essere veduto. Quando c'è troppo rumore, invoca la fata immobile perché sospenda la vita almeno per un paio d'ore e rincorre la pace perfetta. Come un folletto canterino che sempre ha voglia di ridere? A che serve tanta inquietudine? O scheletri che ballate nel vento? Riposate le ossa per quando vi servirà e imparate ad abituarvi all'idea che nessuno potrà scappare. Così allegramente risuona la canzoncina di Jack O'Lantern. Lanterna dentro alla zucca gialla che non spegne neanche la tramontana, la bufera di neve dei due poli, lanterna sempre accesa per i morti che aspettano d'essere ricordati almeno dai loro assassini, allegra lanterna rossiccia in mezzo alle messi nascenti dove i corvi volano bassi per afferrare ciò che capita a tiro. Cadaveri o bandiere scolorite, gioielli luccicanti al sole, dimenticati da chissà quale riccone, nella furia di scappar via lontano dalle nubi puzzolenti che avanzano. Jack ha lasciato la sua lanterna ovunque è passato. Vestito da soldato, malvisto da ogni indigeno, geloso della sua energia, spaventato dal potere del fuoco che governa ormai da millenni. Ogni continente ha lanterne dentro alle zucche, ma sono tutte di Jack, perché non ha paura del buio e canta invece di piangere dopo ogni tragedia umana.